Un pineto inarrestabile, supera il Roma City per 3-1 consolidando il primato in classifica e ottenendo il quarto successo consecutivo. Dopo il minuto di silenzio per ricordare Sinisa Mihailovic, il match inizia con il consueto equilibrio. L'episodio Spartiacque arriva al diciottesimo, Ferrante trattiene Maio che va a terra per Schmidt di Rovereto e calcio di rigore. Dal dischetto Losicco spiazza e realizza siglando il terzo centro in campionato. Il Roma City prova subito a reagire con Perroni ma il suo tiro dà solo l'illusione del gol spegnendosi sull'esterno della rete. Emili dialoga nello stretto con Maio destro a giro che esce di pochissimo. Il pineto orfano di Njambè per infortunio ci prova anche nel finale di tempo con un cross di forgione per Maio che di testa spara alto di poco. Nella ripresa gli arancio blu alzano il baricentro alla ricerca del pareggio. Raffini pesca Napoleoni murato dalla retroguardia locale risponde subito il pineto. Maio spinge in profondità sul pallone vagante in patta della quercia ma Barone blocca. Ancora Maio vuole il gol personale e il raddoppio. La sua conclusione nel cuore dell'area ospite viene deviata in corner. Dalla bandierina Losicco pesca di Filippo ma il portiere romano risponde presente. E il preludio del raddoppio. Maio crossa il centro di Filippo di testa, migliora la mira e batte Barone per il gol che indirizza la partita verso i colori biancazzurri. Il pineto non è sazio e vuole allungare. Maio ben imbeccato da Losicco sterza e conclude di un soffio sul fondo. Su corner risponde Roma City. Raffini svetta pallone di poco alto sopra la traversa. A 10 dal termine sua azione insistita foglia penetra in aria e viene atterrato altro giro dal dischetto. Questa volta va Maio che corona con un gol la sua grande prestazione personale. Nel recupero prima Barone si oppone al colpo di testa di Nonni e poi Raffini realizza il classico gol della bandiera arrivando a quota 8 in campionato al triplice fischio e festa Pineto che mantiene 7 punti di vantaggio sulle dirette inseguitrici.